Benvenuti sul mio canale. Oggi vi propongo questa giacca, cardigan, kimono, chiamatela come volete, dalla realizzazione molto facile e molto veloce. E anche il punto che dà questo effetto traforato resta molto elegante. Per realizzarlo ho usato il filato Alice, che è un microfibra 100% che ho preso da Borgonovo Filati, e un uncinetto del 4. Vi lascio al video. Realizzeremo il cardigan con una lavorazione a pannelli, quindi per quel che riguarda le misure basterà prendere la misura dei fianchi o del seno, la parte più forte che abbiamo, e dividerla per due. Da qui ricaveremo il pannello dietro, dopodiché ci dedicheremo ai due metà davanti, dove terremo comunque un'apertura di 10 cm, perché dopo andremo a rifinire e faremo il collo a questo cardigan. Le maniche verranno poi applicate una volta chiuse le spalle. Io il pannello del dietro l'ho già preparato, ve lo faccio vedere, è un po' grande, non si prende tutto. Vi dico che misura 55 cm per quel che riguarda la larghezza e 68 cm per quel che riguarda la lunghezza. Voglio fare una giacca morbida, perché a me la giacca piace che si chiude, mi piace morbida, però voi siete liberi di decidere la misura che volete in base alla vostra fisicità e in base all'effetto che volete ottenere. Ora inizio a fare una metà davanti. Per quel che riguarda il dietro, siccome il punto che andremo a fare si svolge su un multiplo di 3 più 2, ho montato 110 catenelle che sono un multiplo di 3 più 2. Mentre per quel che riguarda le due metà dei davanti dovremmo lavorarle un pochino più piccole, perché poi dopo dovremo lavorarle un pochino più piccole, quindi monterò 47 catenelle che sono appunto 45 più 2, un multiplo di 3 più 2. Una volta fatte le 47 catenelle, salgo con 3 catenelle che saranno il mio primo punto alto. Dopodiché filo sull'uncinetto, qui dove ho tenuto il dito e la quarta, vado a mettere l'uncinetto nella quinta catenella che abbiamo lavorato, nella quintultima, e salgo con un punto alto. Faccio una catenella di separazione, entro nella stessa catenella di base e faccio un altro punto alto, filo sull'uncinetto, salto 2 catenelle di base, entro nella terza e lavoro un punto alto, una catenella e un altro punto alto. E ancora filo sull'uncinetto, salto 2 catenelle di base, entro nella terza e lavoro un punto V formato da un punto alto, una catenella e un altro punto alto, e di nuovo filo sull'uncinetto, salto 2 catenelle di base, entro nella terza, punto alto, catenella e punto alto nella stessa catenella di base, e di nuovo filo sull'uncinetto, salto 2 catenelle di base, ancora punto alto, una catenella e un altro punto alto, e vado avanti a lavorare tutta la riga in questa maniera. E qui vado a lavorare l'ultima catenella che ho a disposizione con un punto alto. Quindi ho saltato le 2 catenelle di base, sono entrata nell'ultimo e ho lavorato un punto alto. Salgo con 3 catenelle, filo sull'uncinetto, entro nell'archetto, qui lo salto, il primo punto alto lo salto, entro nell'archetto formato dalla catenella del punto V e lavoro 3 punti alti.
filo sull'uncinetto, salto questi 2 punti, entro direttamente nell'archetto successivo e faccio 3 punti alti. Di nuovo filo sull'uncinetto, entro nell'archetto che ho subito dopo. Per archetto intendo la catenella tra i 2 punti alti, quelli che formano il punto V, e faccio 3 punti alti. Filo sull'uncinetto, entro nell'archetto successivo con altri 3 punti alti. Filo sull'uncinetto, entro nell'archetto successivo e lavoro 3 punti alti nello stesso archetto e vado avanti a lavorare tutta la riga in questa maniera. Ho lavorato gli ultimi 3 punti alti, filo sull'uncinetto, vado a lavorare l'ultimo punto alto sull'ultima catenella partendo dal basso che ho del giro sottostante e lavoro il punto alto. Salgo con 3 catenelle che saranno il nostro primo punto alto e andremo a lavorare anche qui una riga di punti V, ma le lavoreremo nel punto centrale del gruppetto di 3, quindi questo non lo contiamo perché il punto alto è il punto che viene sostituito dalle 3 catenelle, quindi è già lavorato. Questo è il primo punto, questo è quel secondo, quello centrale, quindi facciamo punto alto, catenella, punto alto, filo sull'uncinetto, saltiamo 1, 2, 3, entro nel terzo punto partendo da quello subito dopo, che è quello centrale nel gruppetto di 3 del giro sottostante, quindi vado a lavorare un punto alto, una catenella e un altro punto alto, filo sull'uncinetto, entro nel punto centrale del gruppetto che ho subito dopo, punto alto, catenella, punto alto e di nuovo vado nel punto centrale, punto alto, catenella e punto alto e vado avanti a lavorare la riga così. Ho fatto l'ultimo punto V, ora filo sull'uncinetto, vado a lavorare l'ultimo punto alto che lo farò sull'ultima delle catenelle del giro sottostante e questa è la nostra riga. Praticamente lavoreremo i pannelli con questa sequenza, cioè una riga di punto V, una riga di 3 punti alti dentro l'archetto formato tra i 2 punti alti, nell'archetto formato dalla catenella fatta tra i 2 punti alti del punto V. Quindi ora riparto, faccio 3 catenelle che saranno il nostro primo punto alto, filo sull'uncinetto, vado a lavorare 3 punti alti nell'archetto formato dalla catenella nel punto V e di nuovo 3 punti alti nella catenella e via. E vado a lavorare fino all'altezza che devo raggiungere. Per me sono 68 centimetri. Ho finito le mie 2 metà davanti e le ho già anche puntate cercando di far combaciare i motivi, quindi ho finito con i gruppetti di 3 punti alti e ogni singolo gruppetto di 3 punti alti deve combaciare con il pannello del dietro. Vi dico subito che
in centro ho lasciato circa 11 cm e che ciascun pannello misura 22 cm di larghezza. Ora andrò ad unire le spalle. Dopo aver puntato bene le spalle, le andremo a cucire con un ago della lana. Se ce l'avete senza punta è meglio, e se ce l'avete con la punta come me, usatelo dalla parte della cruna. Quindi entro nella costina esterna del primo punto che ho puntato, nell'altra costina esterna dell'altro pannello, faccio il nodo e vado a lavorare in questa maniera. Io sempre con l'ago al contrario, voi se state facendo lo stesso state attenti a non bucarvi. Costina esterna, costina esterna, costina esterna di un pannello, costina esterna dell'altro e cucio, cercando di far combaciare per bene il disegno. E cercando di non tirare troppo, altrimenti la cucitura resterà troppo in tensione e si vedrà. Dopo aver unito le spalle, dobbiamo pensare alle maniche. Io ho marcato una sezione che va dalla cucitura della manica 22 cm da una parte e 22 cm dall'altra. Voi per trovare la vostra misura non dovete far altro che misurare la circonferenza del braccio e dividerla in due. Un consiglio che posso dare è che, trattandosi di una giacca, trattandosi che andiamo avanti con la stagione fredda, io la terrei un paio di centimetri più abbondante, in modo da poter mettere sotto una camicia, un sottogiacca, un lupetto, insomma quello che ci va. Una volta presa le misure e contato i punti, ho marcato e vado a iniziare il lavoro. Quindi faccio il nodino iniziale, entro nell'archetto formato dalla barretta del punto alto iniziale o delle 3 catenelle, entro nel primo, tolgo il marcapunti perché non mi serve più, e faccio un punto alto che in questo caso, essendo l'inizio, entro con un punto basso, salgo con 2 catenelle, filo sull'uncinetto, entro nell'archetto successivo e faccio 3 punti alti. Salto una barretta, l'archetto formato dalla barretta del punto alto che ho di base, vado in quello successivo e faccio 3 punti alti. Filo sull'uncinetto, salto sempre una barretta, entro in quella dopo, faccio 3 punti alti e di nuovo salto la barretta successiva, entro in quella dopo, faccio 3 punti alti. Dovremmo lavorare praticamente una riga sì e una riga no. E qui sono arrivata all'archetto sulla giunta delle spalle e lavoro comunque, li lavoro tutte e due. Lavoro 3 punti alti, filo sull'uncinetto, entro nell'archetto successivo e lavoro altri 3 punti alti. Dopodiché ricomincio a saltare, quindi salto quello che ho subito dopo, entro in quello successivo e lavoro 3 punti alti. Salto quello dopo, entro in quello dopo ancora e lavoro 3 punti alti. Filo sull'uncinetto, salto l'archetto successivo, entro in quello dopo e lavoro 3 punti alti.
Qui sono arrivata alla fine, salto l'archetto che devo saltare, entro in quello prima del marcapunti, lavoro 3 punti alti, entro nell'archetto marcato con un punto alto e questo, l'attacco della manica è finito. Adesso salgo con 3 catenelle e vado a lavorare come abbiamo lavorato sui pannelli, quindi filo sull'uncinetto, entro nel punto centrale del gruppetto di 3, questo è il primo, non lo contiamo perché comunque è già stato lavorato dalle 3 catenelle, quindi salto 1, entro in quello in mezzo e faccio punto V, punto alto, catenella e punto alto. E di nuovo filo sull'uncinetto, entro in quello in mezzo, cioè non qui, ma bensì qui, con il punto V. E di nuovo filo sull'uncinetto, entro nel punto centrale del gruppetto di 3 del giro sottostante, faccio punto alto, catenella, punto alto, entro nel gruppetto successivo, nel punto centrale, faccio lo stesso lavoro e vado avanti a fare le maniche nella lunghezza che più ci è consona, lavorando in questo modo. Io non farò diminuzioni, anche perché è un punto che tende un po' ad allungarsi e stringersi, quindi lascio la manica così. Ed ecco che ho finito le maniche. Ora faccio il nodino di sicurezza e vado a tagliare il filo, lo taglio un po' più lungo in modo da riuscire a fare le cuciture senza fare troppe giunte. Io ho lavorato la manica per circa 38 cm e l'ho lavorata dritta. Poi sta a voi decidere se volete fare un polsino alla fine oppure lavorare dei giri di punti bassi facendo le diminuzioni o lasciarle larghe così tipo kimono. Ora però andremo a chiudere i fianchi. Prendo un ago da lana senza punta se ce l'avete, e se non ce l'avete, come ancora io mi sono dimenticata di ricomprarmeli, lo usiamo dalla cruna. Quindi metto il mio lavoro in pari, dal rovescio praticamente terremo la riga di tutti i punti alti, la terremo come diritto. Quindi metto diritto contro diritto, piego la manica in modo che sia diritto contro diritto e vado a chiudere con l'ago. Prendo tutto il punto da una parte e la catenella dall'altra. Prendo il punto mentre faccio questa operazione. Devo stare attenta che il disegno combaci perfettamente, cioè le righe, dove ho le righe di tutti i punti alti, devo fare in modo che anche dall'altro lembo di manica ci sia la riga con tutti i punti alti, e dove ho la riga con i punti V devo fare in modo che combaci con la riga dei punti V. Quando cucio devo stare attenta a tirare il filo in maniera equilibrata, in modo che la manica sia cucita in maniera omogenea e che i punti non si vedano, ma nemmeno tirare troppo, altrimenti farebbe difetto, la cucitura resterebbe troppo tesa. Una volta chiusi tutti e due i fianchi, andremo a ripassare le due metà davanti in modo da formare il collo e fare in modo che i due metà davanti combacino. Quindi teniamo sempre il lavoro dal rovescio, cioè con le cuciture all'esterno. Partiamo dal fondo, entro nel primo punto che ho a disposizione, faccio un punto basso e una catenella, entro in quello successivo e lavoro il mezzo punto alto. Ne lavorerò 2 per barretta, quindi entro nel punto, lavoro mezzo punto alto,
Qui ho le catenelle, entro in una catenella e lavoro mezzo punto alto, entro nella catenella successiva, lavoro mezzo punto alto. Dobbiamo lavorare 2 punti per barretta, quindi per ogni archetto che abbiamo a disposizione formato dal punto alto iniziale, dal punto alto finale o dalle 3 catenelle iniziali, lavoreremo 2 punti. Io li lavoro direttamente dentro il punto perché si vede meno. Si vede meno l'attaccatura, resta un po' più discreta, però se volete lavorare direttamente dentro l'archetto formato dalla barretta non cambierà il risultato del lavoro, sarà solo meno nascosta l'attaccatura del bordo. Ho lavorato l'ultima riga del davanti prima dell'attaccatura della spalla. Ho lavorato il primo punto della barretta. Ora per girare faremo 2 punti chiusi insieme, quindi entro nell'altro spazio che ho a disposizione, prendo il filo sull'uncinetto ed entro nel punto del dietro, quello non della cucitura ma quell'altro, e sono arrivata a lavorare l'ultimo punto dell'ultima riga della mia metà di davanti, proprio dove si congiunge al dietro con la cucitura della spalla. Quindi cosa faccio? Entro nel secondo spazio che ho a disposizione, pesco il filo e senza pescare il filo vado nel primo punto che ho libero della sezione dietro che abbiamo lasciato aperta. Quindi prendo il filo e chiudo tutte le asoline insieme in modo che non resta nessun buco, non si vede niente, e vado avanti a lavorare punto su punto. Intanto nascondo le codine che ho lasciato in giro, lavoro punto su punto a mezzo punto alto. Quando arriverò nell'altro angolo farò la stessa cosa. Poi andrò avanti a lavorare a mezzo punto alto per tutta l'altra metà davanti. Ho fatto tutto il giro, ho lavorato il mio ultimo mezzo punto. A questo punto giro il lavoro e andrò a lavorare nella costina dietro del punto sottostante. Ecco perché ho pensato di lavorare il giro di mezzi punti alti dal rovescio, in modo che girandolo dal diritto resti questa catenella che fa un po' da motivo, fa una finta costa inglese se vogliamo. Ora, prendendo atto che il mezzo punto alto è formato da queste 2 costine e questa costina, andremo a lavorare, anziché entrare nel punto come avremmo fatto di solito, andremo a lavorare nella costina dietro, cioè non entro qui ma entro qui con un punto basso. Prendo la costina dietro e lavoro un punto basso. Prendo la costina dietro, un altro punto basso. Costina dietro, un punto basso. E vado a lavorare tutti i punti in questa maniera qua. Costina dietro, punto basso. Costina dietro, punto basso. Costina dietro, punto basso. Quando avremo finito tutto il giro, ripartiremo col mezzo punto alto, però prendendo il punto intero. Ho lavorato l'ultimo punto basso, ora cosa faccio? Salgo con 2 catenelle, che saranno il mio primo mezzo punto alto, filo sull'uncinetto, non entro
nel punto che ho subito sotto, perché l'ho già fatto con le 2 catenelle. Entro in quello successivo e prendo tutto il punto, lavoro normalmente a mezzo punto alto, punto su punto, finché ho finito la riga. Dopodiché riparto con i punti bassi lavorati in costa e andrò avanti fino a quando le 2 metà si chiuderanno, o se è necessario possiamo farli sovrapporre anche di un paio di centimetri per chi magari ha il fianchino o il seno un po' più forte, in modo da far chiudere la giacca. Ed ecco che ho finito anche di ripassare i bordi. Io ho lavorato per 4 volte un giro di mezzo punto alto e un giro di punto basso lavorato nella costa dietro del punto. Quindi ho lavorato per 4 volte questa sequenza ed ho ottenuto un bordo di circa 5 cm. Ed ecco il capo finito, un capo molto bello a mio avviso e anche molto versatile e nel contempo molto caldo, adatto alla stagione alla quale andiamo incontro. E spero che piaccia anche a voi, almeno quanto è piaciuto a me. E per oggi ho finito. Come al solito vi ringrazio dell'attenzione e vi invito ad iscrivervi al mio canale se non l'avete ancora fatto e di attivare la campanellina che vi terrà aggiornati su tutti i video che pubblicherò. Vi ricordo inoltre che sono anche su Facebook ed ho un canale Telegram, se volete vi aspetto anche lì. Ciao e al prossimo video!